Ciao a tutti, sono Ernestina dalla Corte Lucio e benvenuti a una nuova puntata di Ernestina dalla fine del mondo, eccellenze dolomitiche. Oggi siamo venuti qui con il team di Ernestina dalla fine del mondo fino a Padova, a Campo San Piero, a un ospedale. Eh sì, dedichiamo anche questa nuova puntata del programma al gelato artigianale veneto, una vera e propria eccellenza dolomitica. In questa occasione il gelato è stato sinonimo di solidarietà, di ringraziamento e di nuova speranza. Abbiamo accompagnato i nostri amici dell'Associazione di Gelatieri Italiani in Germania con Fausto Bortolot, Riccardo Simonetti e Dario Olivier come rappresentanti e anche dell'Associazione Retina Veneto con Antonio Ongaro e Giulia Ongaro come rappresentanti, in una giornata importante dove il gelato è stato anche protagonista. A Padova è nata una luce di speranza per tante persone che soffrono di rare malattie della vista. E vogliamo anche raccontarvi, cari amici ascoltatori di Ernestina dalla fine del mondo, di un gruppo di medici che hanno veramente regalato una nuova vita a 2 bambini piccoli. Insieme ai nostri amici gelatieri siamo saliti in macchina per raggiungere l'ospedale di Campo San Piero dell'ULSS, ossia dell'unità locale sociosanitaria numero 6 Euganea in provincia di Padova. In una conferenza stampa con le autorità dell'ULSS e la stampa locale abbiamo assistito a un momento emozionante dove i medici hanno raccontato di un traguardo molto importante. L'hanno intitolato Dal buio alla luce, un nome suggestivo che tocca il cuore, ma che soprattutto riflette una nuova realtà per 2 bambini, per un'intera famiglia e, perché no, il mondo. Presso questo ospedale sono stati operati con una innovativa terapia genica 2 fratelli di 17 e 14 anni, colpiti fin dall'infanzia da distrofia retinica ereditaria, finora incurabile, e destinati a diventare completamente ciechi. Il grande successo di questo intervento è stato possibile grazie a complesse procedure di terapia genica intraoculare, con particolari tecniche di microchirurgia, che hanno reso mirata e precisa la somministrazione di un farmaco bioingegnerizzato. Gli interventi, condotti da un team multidisciplinare tra oculistica, farmacia, pediatria e anestesia, che ha preso in carico questa delicatissima operazione, sono perfettamente riusciti in entrambi gli occhi dei giovani pazienti, senza il verificarsi di complicanze. Cari amici ascoltatori, questa notizia non solo è una rilevante tappa per la sanità veneta, ma anche un grande messaggio di speranza a livello internazionale. Pensate a quante persone potranno salvarsi di un futuro buio grazie a questi interventi. Questa malattia, una forma di distrofia retinica ereditaria ad esordio precoce, è una grave malattia neurodegenerativa d'origine genetica che, se non trattata, ci correla a condizioni irreversibili di cecità assoluta entro pochi anni. Come risultato di questi interventi, i 2 giovani hanno parzialmente recuperato la capacità visiva. Tutto ciò è stato reso possibile grazie a complesse procedure di terapia genica intraoculare, eseguite mediante delicati interventi di microchirurgia in grado di garantire la precisa somministrazione di un farmaco bioingegnerizzato negli angusti spazi subretinici di appena pochi decimi di millimetro. Gli interventi, avvenuti lo scorso dicembre, sono stati condotti da un team multidisciplinare dell'ospedale di Campo San Piero, che ha coinvolto le unità operative di oculistica, dove all'epoca è stata diretta dalla dottoressa Elisabeth Milan e dove l'attuale direttore è il dottore Marco Tavolato. Per l'unità di farmacia, e anche allora diretta dalla dottoressa Emanuela Selvatico, oggi dal dottor Filippo Sconsa, dall'unità di pediatria, dove il direttore è Luca Vecchiato, e la parte di anestesia, col suo direttore, dottoressa Astrid Baer. Coadiutato anche da medici oculistici dell'Università degli Studi di Ferrara, come il professor Marco Mura, esperto di chirurgia vitreoretica complessa, e anche il professore Francesco Parmegiani, esperto di malattie retiniche e vicepresidente della Società Italiana di Oftalmologia Genetica. Nel 2022, dopo un lungo iter certificativo che ha coinvolto diverse aree di competenza dell'ULSS Euganea e del Centro Europeo RNI per la retinite pigmentosa della Regione Veneto, l'ospedale di Campo San Piero è stato accreditato per la cura dei pazienti tramite Luxturna e identificato dalla Direzione Area Sanità e Sociale del Veneto come unica struttura regionale autorizzata all'effettuazione di questa terapia genica avanzata.
Abbiamo avuto il piacere di parlare con alcuni dei responsabili di questo importante ed emozionante traguardo. Sentiamo ora le parole del dottor Tavolato, anche lui discendente di migranti veneti nel mondo. Siamo qui con il dottor Tavolato, primario di questo importante ospedale. Dottore, si può presentare per i nostri ascoltatori e anche un po' raccontare cosa rappresenta per voi questo importante traguardo e anche un lavoro di squadra? Sì, sono il dottor Marco Tavolato, il direttore dell'unità operativa complessa di oculistica dell'ospedale di Campo San Piero a Padova. E sì, siamo felici di presentare i risultati di questa terapia assolutamente innovativa e con dei risultati straordinari per questi pazienti. Il difficile di questa terapia è che coinvolge più figure professionali. Parte da ovviamente noi oculisti, che dobbiamo metterci della nostra, con la selezione dei pazienti, quindi bisogna avere un bacino di pazienti sufficiente per trovare quella piccolissima quota di pazienti che hanno questa modificazione genetica. Poi dopo bisogna coinvolgere gli anestesisti, perché i pazienti vanno portati in sala operatoria, ci vogliono anestesisti che sappiano gestire giovani pazienti, pediatri, farmacisti, e quindi abbiamo proprio dovuto istituire una rete che potesse dare una risposta che questo tipo di malattia particolarmente aggressiva può essere dominata grazie a questa terapia. Quindi immagino anche verso il futuro un importante traguardo. Dottore, complimenti, grazie mille. Può dedicare un saluto a tutti i nostri ascoltatori italiani nel mondo? Assolutamente, io provengo da una famiglia, mia madre è migrata negli anni 50, prese la nave, attraversò l'Oceano Atlantico per andare in Sud America e poi tornò in Italia a studiare medicina anche lei, e assolutamente mio zio è nato in Venezuela, e quindi assolutamente un grande saluto a tutti gli italiani nel mondo. Ecco, grazie mille. Grazie. Abbiamo anche raccolto la testimonianza del dottor Parmegiani, esperto di malattie retiniche e vicepresidente della Società Italiana di Oftalmologia Genetica. Dottor Parmegiani, piacere averla qui con noi in nostra trasmissione. Può presentarsi per i nostri ascoltatori che ci seguono in tutto il mondo e poi per favore riassuma in una parola cosa rappresenta per voi come medici questo importante intervento? Allora, per noi, io sono Francesco Parmegiani, sono un professore associato dell'Università di Ferrara. Qui sono il rappresentante scientifico del centro di riferimento per la retinite pigmentosa della Regione Veneto presso la rete europea ERNAI e sono un esperto soprattutto di oftalmologia genetica, nel senso che per quanto riguarda le caratteristiche necessarie per fare questo intervento era importante e indispensabile avere una persona che potesse selezionare in maniera ottimale i pazienti da sottoporre a questo intervento, e quindi l'oftalmologo genetico. Ecco, io sarei un oculista esperto anche di genetica medica. Detto questo, gli interventi sono un coronamento, sono tanti anni di lavoro, tante persone a cui non si è potuto dire qualcosa di positivo, perché a volte queste malattie non hanno una terapia e quindi purtroppo tante volte c'è solo la riabilitazione da affrontare. Quando ci siamo trovati di fronte a un farmaco che finalmente poteva darci delle risposte, noi in Italia, ma come tutti gli oculisti del mondo che si sono occupati da tantissimi anni di pazienti così complessi e difficili, abbiamo avuto un momento di grande sollievo, nel senso che almeno qualcuno si è potuto dare davvero una buona notizia. Questi giovani pazienti probabilmente non diventeranno ciechi completamente grazie a questo nostro intervento chirurgico, di cui bisogna primariamente ringraziare poi il professor Mura, che l'aveva già fatto in passato in Arabia Saudita, quindi una persona di grandissimo livello internazionale, e che adesso è arrivato a essere il nostro direttore, il nostro primario all'Università di Ferrara, cioè alla clinica oculistica dell'Università di Ferrara. Ecco, complimenti per il traguardo e grazie mille. Grazie a voi. Sentiamo ora anche il dottor Aldo Mariotto, direttore sanitario dell'Ulseis Euganea. Io sono Aldo Mariotto, il direttore sanitario da 2 anni dell'azienda Ulseis Euganea, che conta 940.000 abitanti, quindi quasi 1 milione. La nostra azienda si preoccupa, secondo i principi della moderna sanità pubblica, di raccogliere tutti i bisogni della popolazione,
di tutti i pazienti. Fortunatamente la maggior parte dei bisogni sono bisogni semplici, anche se noi non facciamo una classificazione dei bisogni, perché chiunque ha un problema sa di cosa si tratta. Però esistono anche problemi complessi, esistono le malattie rare, spesso la ricerca non si rivolge verso le malattie rare anche per ragioni commerciali. In questo caso invece noi qui all'ospedale di Campo San Piero, che è uno dei 4 ospedali della nostra azienda Ursea Euganea, c'è un'eccellenza nell'oculistica proprio, c'è una grande tradizione, perché dal 2003 è un centro di riferimento per la retinite pigmentosa, ci sono stati sempre dei direttori molto capaci, molto noti nella nostra realtà, e quindi qui è stato scelto come centro di riferimento sia per la retinite pigmentosa ma anche per questo primo esempio di terapia genetica, in cui praticamente questa malattia può essere dovuta a oltre 50 geni diversi, anzi adesso si dice oltre 100, però se quello difettato è il gene RPE65, ma è soltanto un caso ogni 200.000 abitanti, in quel caso dal 2018 ed approvato in Italia dal 2021 esiste una terapia sartoriale di medicina di precisione, un intervento genetico che va a modificare il DNA delle cellule della retina e le rende più sensibili a ricevere la luce. I risultati chiaramente sono importanti, perché nel caso di questi 2 ragazzini di origine cinese, anche se nati in Italia, nella provincia di Treviso, questi sono passati da una condizione di cecità, quindi dal buio, a una condizione di luce, perché ora riescono già a pochi mesi di distanza dall'intervento a riuscire almeno ad orientarsi nella stanza. Uno dei 2 è riuscito a rifare anche dell'attività sportiva, vede le strisce del campo da basket e quindi dà quel po' di fiducia, quella capacità residua di autonomia sufficiente per poter almeno orientarsi. Quindi un risultato che per una persona qualsiasi potrebbe essere modesto, per loro ha un significato enorme rispetto alla propria autonomia. Immagino la felicità, quindi complimenti e grazie mille, dottor Maria. Grazie. Verso la fine di questa interessante e toccante conferenza stampa, i nostri maestri gelatieri veneti hanno voluto regalare a questo grande equipe medico, giornalisti e addetti stampa, un momento di gioia con un buon gelato artigianale veneto. Con vari gusti di gelato, come yogurt alla fragola, gianduia, nocciola e fragola, tutti fatti in modo naturale e artigianale, ci hanno deliziato in un momento conviviale di interscambio. Senza dubbio è stato un gesto molto apprezzato. Tutti contenti, medici, maestri gelatieri e anche la nostra troupe di Ernestina dalla fine del mondo. Dovevamo assolutamente gustare di nuovo questo gelato artigianale per un corretto controllo di qualità, già che noi vi portiamo solo il meglio del Veneto. Che dire, cari amici ascoltatori, ovviamente questo ottimo gelato è passato con il massimo dei voti. Non occorre ringraziarci, è un sacrificio che facciamo volentieri per tutti voi. Latte fresco, panna, lo chiedi a Fausto, te lo dice, le fragole sono fresche, no? Gli yogurt, logicamente. Cari amici, spero che questa puntata vi sia piaciuta tanto come noi e anche sia riuscita ad emozionarvi. La nostra puntata finisce qui, vi aspetto prossima settimana. Ricordate che se volete rivedere le nostre puntate non dimenticate di cercarmi nelle reti sociali dell'associazione Bellunesi nel Mondo e anche le mie personali, con il mio nome Ernestina dalla Corteluccio, e anche sul mio canale YouTube Migranti TV. Vi aspetto e ricordate, come dice il nostro motto, vicini e lontani, mai soli. Ringraziamo Ignazio dalla Corteluccio per la musica e il montaggio e Patrizia Lucio alla regia.